Ti hanno insegnato a due lare, presumo, sì? Prima ci si fa l'inchino, non l'altro. Su via, Harry, le carinerie vanno osservate. Silente non vorrebbe che tu dimenticassi le buone maniere, no? Ho detto, inchino! Così va meglio. E ora... Lucio! Lucio! Bravo, Harry. I tuoi genitori sarebbero fieri, specialmente la tua lurida madre babbana. Esbagliato! Io ti ucciderò, Harry Potter. Io ti distruggerò. Dopo stanotte, nessuno metterà più in dubbio i miei poteri. Dopo stanotte, se parleranno di te, parleranno solo di come tu hai... ...supplicato di morire. E di come io, da signore misericordioso... ti ho favorito. ...in piedi. Non portarmi la spalla, Harry Potter! Voglio che tu mi guardi quando ti ucciderò. Voglio vedere la luce lasciare... ...foi occhi! Sia come vuoi. E' sbagliato Non intertenite, io lo devo finire Tu è mio Harry, quando il contatto si interrompe devi arrivare alla passaporta Possiamo indugiare un momento per darti un po' di tempo Ma solo un momento, hai capito? Harry, riporta indietro il mio corpo Riporta il mio corpo a mio padre Lascia andare Tesoro, sei pronto? Lascia andare Lascia andare Pazzo No Ce lo abbiamo fatto Harry Harry No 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 Santo cielo, silencio No No